Un ingente quantitativo di olio lubrificante per automobili del valore di circa 200.000 euro di provenienza illecita, verosimilmente destinato al mercato palermitano, è stato sequestrato dalla Guardia di Finanza di Palermo, nella zona di via Messina Marine. Sequestrati da un auto rimorchio, complessivamente 50 fusti da 205 litri ciascuno di olio lubrificante per auto di marca estera, per un totale di 10.250 litri, nonché circa 900 cartoni contenenti in totale 18.000 confezioni sigillate da un litro dello stesso prodotto, introdotto legalmente dall'estero. Tre i denunciati.